Stiamo aspettando la mischia di stanotte. Allora, vediamo qua stanno contrattando le troie. Io stasera che scopo la tua, scopo anche a te. Questo video andrà al sarozzo. Andiamo a vedere di là cosa fa il puttanone di speggio reti. Comunque è vero, è più pulito. I nostri reti ci saranno tutti un po' di sborracchi. Comunque speroni seriamente, hai fatto qualche sega? Manco me. Fincero? Dai, stai sentendo migliorati che è fuori. Stasera l'unica cosa che ha buttato il trucco. Qualche mischia? Mischia? Do you know e mischia? No, non sto parlando con lui. Mischia? Mischio? Yes. Yes. L'italian food. Un semio latte che ho mangiato. Pizzola. Spermina. Spermina. Ipotesi borratti. E. Loves you. E' un demante. Perché sempre mi piace. E' un demante. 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 Have a nice day. Bye bye.